5, 4, 3, 2, 1, andiamo, 50, tornate sinistro, per destra 500, per destra 4, 200, 6 a sinistra, per sinistra 5, ai birri destra 4, 2 tempi, subito sinistra 4, per tornante destro, sinistra 4, per tornante destro, ci passi, 100, sinistra 5, 20, ancora sinistra 5, 100, ai birri sinistra 4, 20, sinistra 5, apri 100, sinistra 5, meno, per destra 4, subito sinistra 5, sudosso, 50, tornantone sinistro, pulito, accenno destro, in sinistra 4, per destra 3, chiude, quella che non ti piace, 50, sinistra 3, chiude, per destra 5, 4, 50, sinistra 5, meno, per destra 3, destra 3, per sinistra 5, 50, destra 5, 50, sinistra 5, per destra 5, ancora, 50, ai birri imposta, destra 3, lunga, per sinistra 5, 2 tempi, 50, sinistra 4, per alla corrente destra 4, apri, credici, è viscido qua, è viscido, allora tranquillo, sinistra 4, per destra 4, credici, sì, me l'hai messo tu, anche questo, eh, 50, tornante destro, scusa, ma non vedo all'asfalto, per sinistra 5, 200, ancora sinistra 5, 50, stai attento addosso, poi abbiamo ancora un 100, sinistra 5, destra 4, per sinistra 4, per accenno destro, in sinistra 4, 20, tornante sinistro, forse sporco, magari è bagnato, 20, in destra 4, per sinistra 5, 100, tornante destro, qui lasciala correre, usciamo con un 200, sinistra 4, lunga, sinistra 4, lunga, 100, sinistra 5, 50, destra 3, gira, destra 3, gira, per sinistra 3, per sinistra 3, ai birri, sinistra 3, chiude, poi apre 4, per destra 4, per sfiora, sinistra 4, per destra 4, apre, 50 sinistri, ai birri, sfiora, sinistra 4, per destra 5, 50, al cartello, destra 3, per sinistra 3, allunga, così ti voglio, dai Andre, carico, destra 4, apre, 5, dopo, eh, 100, chicane, entra a destra, fammela bene, sinistra 5, 50, ancora sinistra 5, poi un 200, destra 4, scompone, non tagliare, 50, sinistra 5, 50, destra 3, per ritarda, sinistra 3, chiude, sinistra 3, chiude, ritardala, per destra 3, apre, 4, 50, sfiora, sinistra 3, 100, destra 3, gira, per sinistra 4, vai, sinistra 4, 50, sinistra 3, sfiora, ti taglio le mani, bravo, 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.